Buongiorno a tutti e benvenuti sul canale di You Can Take It With You. Io sono Alessandra e oggi inaugureremo una nuova rubrica dal titolo 3 minuti con la sceneggiatrice. In occasione dell'uscita della seconda stagione della nostra serie web abbiamo deciso di fare dei piccoli video con dei riepiloghi di puntata, visto che il tutto diventa molto più intenso e complesso. Oggi, il primo giorno di questa nuova rubrica, faremo un riassuntone di tutta la prima stagione di You Can Take It With You. Quindi non saranno solo 3 minuti, ma ve ne chiedo uno di recupero per riassumere tutta la prima stagione di You Can Take It With You. E allora partiamo subito con il riepilogo della prima stagione. 3, 2, 1. Amelia è un'annoiata bibliotecaria che vive con la madre e aspira a qualcosa di meglio. Marcello è l'esperto informatico che convive con il fidanzato Valerio, ma non ha il coraggio di rivelare la sua omosessualità ai genitori. Irene è l'aspirante musicista metal che viene scaricata dal gruppo in occasione del lancio del nuovo CD. E Stefano è il belloccio un po' superficiale, iscritto ad economia, ma più interessato al calcetto e alle ragazze che allo studio. Amelia e Stefano sono ex compagni di liceo, ma tra loro non è mai corso buon sangue. Le vite dei 4 personaggi cambiano radicalmente quando una sera, al parco, casualmente, tutti e 4 si trovano investiti in un vortice temporale provocato da un pollo di gomma. Infatti, come scoprirà in seguito Marcello, un misterioso pollo di gomma permette ai 4 personaggi di tornare indietro nel tempo, sino all'inizio della giornata, ogni volta che questo pollo cade e impatta il suolo. Il pollo è ora nelle mani dei 4 ragazzi, grazie al cane di Marcello, Mushmol, che lo ha trasportato a casa. Amelia, Stefano, Irene e Marcello sono ora una squadra e si sono ricongiunti, nonostante non si conoscessero, grazie a delle indagini reciproche. I ragazzi decidono di usare il pollo di gomma a turno per sfruttarne irresponsabilmente i benefici di poter rivivere una giornata storta e aggiustare gli errori. Il primo ad entrarne in possesso è Stefano, che lo usa in maniera totalmente sconsiderata e provoca, a causa dei continui ritorni temporali, malessere a sé e ai suoi compagni Irene e Marcello. Inspiegabilmente, l'unica che sembra essere immune dal malessere causato dai ritorni temporali è Amelia. Amelia decide di sottrarre il pollo a Stefano all'insaputa degli amici e lo utilizza, sempre segretamente, per salvare una giovane donna vittima di un'auto pirata. La situazione precipita perché sulle tracce del pollo di gomma e dei 4 protagonisti vi sono 4 misteriose figure vestite di nero, che non si fanno scrupoli a compiere rapimenti e torture. Nella loro caccia al pollo resterà vittima Valerio, il fidanzato di Marcello, che perirà per un colpo di pistola alla testa. Amelia rivela agli amici di essere in possesso del pollo e confessa a Stefano di essere innamorata di lui. Stefano sembra ricambiare, ma l'arrivo degli uomini in nero che hanno ucciso Valerio e catturato Marcello interrompe il momento romantico. Amelia usa il pollo e la giornata ricomincia. Salvare Valerio è impossibile, ma Stefano, Marcello e Irene decidono di fuggire insieme, abbandonando però Amelia, colpevole di aver sottratto il pollo e di averlo usato segretamente. Amelia scopre di essere la prescelta, discendente di una misteriosa casata medievale, i Davrange, dotati di poteri soprannaturali, veicolati attraverso polli in tutte le loro riproduzioni e piume. Amelia viene anche a conoscenza che la sua antenata Matilda è morta al rogo, perché accusata di stregoneria, e che quella che crede essere la sua vera madre è invece una mamma putativa, in quanto i suoi genitori sono inspiegabilmente morti per mano di ignoti. I 4 amici si ricongiungono e, nonostante Marcello provi un profondo astio per Amelia, tutti e 4 i personaggi fuggono insieme in una vecchia baita di montagna, nella quale Stefano e Amelia, per la prima volta, si dichiarano l'amore reciproco. Irene, Marcello, Stefano e Amelia decidono di bruciare il pollo di gomma e fuggire in Finlandia per proteggersi dai misteriosi uomini in nero sulle loro tracce. Amelia, però, con un ultimo disperato trabocchetto, sceglie di non bruciare il pollo e tenerlo segretamente con sé. Inoltre, si reca dagli uomini in nero, che ha scoperto essere i membri della congregazione dei viaggiatori immobili, incaricati di proteggere i Davrange e quindi anche Amelia stessa. Amelia stipula un misterioso accordo con gli uomini in nero della congregazione. Poi si riunisce ai 4 amici ed insieme si recano in aeroporto, in procinto di partire per la Finlandia. Terminano così le vicende della prima stagione di You Can Take It With You.
Io vi aspetto sempre qui a 3 minuti con la sceneggiatrice, ma vi invito anche a lasciare i vostri commenti e le vostre domande sotto questo video oppure sulla nostra pagina Facebook che vi invito a seguire. Vi ricordo inoltre che la prima stagione è completamente disponibile online e la trovate a questo link. Già online è anche la prima puntata della seconda stagione e vi invito a guardarla cliccando su questo link. Io vi aspetto sempre qui e vi ringrazio di avermi seguita. Alla prossima, ciao!